Christmas, ormai il Natale proprio nell'aria, e infatti qualcuno ci ha fatto sapere, ci fa sapere dove trascorrerà il Capodanno. C'è la nostra amica Giovanna che ci scrive che lei preferisce, come fa sempre, trascorrerlo circondata dall'affetto dei suoi cari, quindi lo trascorrerà in famiglia e poi a mezzanotte andrà in piazza, dove ci sarà il consueto scambio di auguri, mentre la nostra amica Maria Carmela dice che per il Capodanno quest'anno ha deciso di andare a Milano a raggiungere i suoi cugini per festeggiare insieme. Ma se anche voi volete farci sapere cosa avrete in mente di fare, fatelo scrivendoci sul numero WhatsApp 328 88 12 506. The Bridge, il ponte sulle moltitudini di Sting, il cantante e bassista britannico, torna con un nuovo album di inediti a 5 anni dal precedente, tra leggerezza e riflessioni di un periodo molto particolare. A quanto pare, un giorno il signor Gordon Sumner, per tutti semplicemente Sting, si è trovato a fischiettare sovrappensiero un allegro motivetto senza darsene particolare cura. Quell'improvvisato gesto artistico ha però dato il primo segnale di un arioso If It's Love, singolo di apertura del suo 15° album di inediti. Così, se molti sembrano dannarsi e ridannarsi l'anima per trovare le melodie giuste, al musicista britannico le intuizioni certo non mancano e sembra prendere forma in modo del tutto naturale. Andiamo ad ascoltare If It's Love. Jumped out of bed this morning with a smile upon my face. It's still there while I shave my chin, but the reason's hard for me to trace. I cooked myself some breakfast, have some coffee while I muse. Where could this smile have come from? It's a muscle that I rarely use. Call the doctor with my symptoms. Should I spend all day in bed? Can you explain what's ailing me? And this is what my doctor said. If it's love, it has no season. If it's love, there is no cure. If it's love, it won't see reason. And of this you can be sure. If it's love, you must surrender. If it's love that's turned you round, if it's love, the odds are slender. If it's love, you're sunk without a trace. One case can bring you. A beat, you hear a church bell chiming, a Sabbath's ringing in your ears will set your heartbeat climbing. And my doctor's diagnosis, his opinion, and I quote, I write you a prescription, and this is what my doctor wrote. If it's love, it has no season. If it's love, there is no cure. If it's love, it won't see reason. And of this you can be sure. If it's love, you must surrender. If it's love, then you must yield. If it's love, the odds are slender. If it's love, the traps are ready. Era Sting
Sting, lui non sbaglia mai, davvero non sbaglia mai. Ma voi sapete che adesso per tutti i fan di Elite FIBA tanta gioia e orgoglio rock, perché per l'ultima volta e per sempre ritorneranno insieme sul palco. Elite FIBA sono stati negli ultimi 40 anni la rock band più longeva e apprezzata del panorama italiano, una storia che si può fregiare di successi discografici con 10 milioni di copie vendute e migliaia di concerti in Italia, Europa e anche nel resto del mondo, precursori come pochi del rock cantato in italiano, ma anche fortemente legata a doppia mandata alla storia del nostro paese tra impegno sociale e varie battaglie. Pochi artisti infatti possono vantare di avere affrontato con così grande successo e perseveranza una grande gavetta come la loro. È un percorso lungo e tortuoso, proprio come quello della musica e dei suoi cambiamenti durante questi anni, a maggior ragione se parliamo di rock come Elite FIBA, la band presente ancora oggi non solo nel cuore di centinaia di migliaia di fan, ma anche nella Hall of Fame della musica italiana. Ebbene, il 2022 sarà un anno formidabile che i fan dell'Elite FIBA e gli amanti della musica non dimenticheranno. Come annunciato questa settimana da Piero Pelù e Federico Ghigo Rinzulli, al termine dei festeggiamenti per il quarantennale più due, si chiuderà con gioia e orgoglio la storia della band e i concerti dell'ultimo girone. Saranno una vera e propria festa itinerante che ne segnerà la degna e potente conclusione. Allora andiamo ad ascoltare uno dei più grandi successi dell'Elite FIBA, Vivere il mio tempo. Sulle onde, sulla vita con un'altra lena, per parlare pure con i pesci, come una sirena, ti vorrei insegnare l'equilibrio, sopra me che sempre è tempesta, per vivere il tuo tempo, e starci bene dentro. Equilibrio, vedo solo, faccio un po' la mano, perché stare nel mio tempo e viverlo da dentro. Tempesta, perché vivere il tuo tempo è un equilibrio dentro. Yeah.
stesso album con i Soul Savers, dopo The Lights and the Deep Sea e Angels and Ghosts, Dave Gunn si concede con Imposter di mettersi alla prova misurandosi e rivisitando 12 brani scelti nei repertori di colleghi più o meno illustri. Prima o dopo la tentazione di cimentarsi con un intero disco di cover giunge quasi inevitabile per ogni musicista. Il frontman dei Depeche Mode ha spiegato così il suo sentimento verso le canzoni altrui, illustrando in questo modo l'intento che sta dietro a questo lavoro. Quando ascolto le voci e le canzoni delle altre persone, e più precisamente il mondo in cui le cantano e interpretano le parole, mi sento a casa, mi ci identifico, mi dà conforto più di qualsiasi altra cosa. Non c'è un solo artista all'interno del disco che non mi abbia fatto commuovere. So che abbiamo realizzato qualcosa di speciale. E allora andiamo ad ascoltare qui su CRT Radio Metal Heart, dopo il radiogiornale, e poi torneremo in studio con il nostro ospite di oggi.